Godi Fiorenza, poiché sei sì grande che per mare e per terra batti l'ali e per l'inferno tuo nome si spande. Tra i ladroni trovai cinque cotali tuoi cittadini, onde mi ven vergogna, e tu in grande orranza non ne sali. Ma se presso al mattin del ver si sogna, tu sentirai di qua da picciol tempo di quel prato non ch'altri t'agogna. E se già fosse, non saria per tempo, così fossei da che pur esser dee, che più mi graverà con più m'attempo. Noi ci partimmo e su per le scalee che n'avea fatto i borni a scender pria, rimontò il duca mio e trasse me. E proseguendo la solinga via, tra le schegge e tra rocchi dello scoglio, lo pie sanza la man non si spedia. Allor mi dolsi, e ora mi ridoglio, quando drizzo la mente a ciò che io vidi, e più l'ingegno affreno che non soglio, perché non corra che virtù non guidi, sì che, se stella bona o miglior cosa m'ha dato il ben, ch'io stessi non mi invidi. Quante al villan che al poggio si riposa, nel tempo che colui che il mondo schiara, la faccia sua a noi tien meno nascosa, come la mosca cede alla zanzara, vede lucciole giù per la vallea, forse colà dove vendemmia e ara, di tante fiamme tutta risplendea l'ottava bolgia, sì com'io m'accorsi, tosto che fui là, vel fondo parea. E qual colui che si vengiò con gli orsi vide il carro devial di partire, quando i cavalli al cielo erti levorsi, che non potea sì con gli occhi seguire, che il vedesse altro che la fiamma sola, sì come nuvoletta in su salire, tal si muove ciascuna per la gola del fosso, che nessuna mostra il furto e ogni fiamma un peccatore invola. Io stavo sopra il ponte a veder surto, sì che se io non avessi un ronchion preso, caduto sarei giù senza essere urto. E il duca che mi vide tanto atteso disse: dentro dei fuochi sono spirti, catun si fascia di quel che gli è inceso. Maestro mio, risposi io, per udirti, sono io più certo, ma già m'ero avviso che così fosse e già voleva dirti chi è in quel fuoco che vien si diviso di sopra, che par sorger della pira dove Teocle col fratel fu miso. Rispose a me, là dentro si martira Ulisse e Diomede, e così insieme alla vendetta vanno come a lira. E dentro dalla lor fiamma si geme l'agguato del caval che fe la porta onde uscì dei Romani il gentil seme. Piangevisi entro l'arte perché morta dei Diamia ancor si duol d'Achille e del Palladio pena vi si porta. Sei posson dentro da quelle faville parlar, dissi io. Maestro, assai ten priego e ripriego, che il priego vaglia mille, che non mi facci dell'attender niego, fin che la fiamma cornuta qua vegna. Vedi che del disio ver lei mi piego, ed egli a me. La tua preghiera è degna di molta loda e io però l'accetto. Ma fa che la tua lingua si sostegna. Lascia parlare a me, che io ho concetto ciò che tu vuoi, che i sarebbero schivi perché ei fuor greci, forse del tuo detto. Poi che la fiamma fu venuta quivi, dove parve al mio duca tempo e loco, in questa forma lui parlare udivi. O voi che siete due dentro un fuoco, sì io meritai di voi mentre ch'io vissi, sì io meritai di voi assai o poco, quando nel mondo gli altri versi scrissi, non vi movete,
ma l'un di voi dica dove per lui perduto a morir gissi. Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando, pur come quella cui vento affatica. Indi la cima qua e là menando, come fosse la lingua che parlasse, gittò voce di fuori e disse: quando mi dipartì da Circe, che sottrasse me per più di un anno là presso a Gaeta, prima che sia Enea la nomasse. Né dolcezza di figlio, né la pietà del vecchio padre, né il debito amore, lo qual dovea Penelope far lieta, vincer potero dentro me l'ardore che ebbi a divenir del mondo esperto e degli vizi umani e del valore. Ma misi me per l'alto mare aperto sol con un legno e con quella compagna picciola dalla qual non fui diserto. L'un lito e l'altro vidi infin la Spagna, fin nel Morocco e l'isola dei Sardi e l'altre che quel mare intorno bagna. Io e compagni eravamo vecchi e tardi quando venimmo a quella foce stretta dove Ercule segnò i suoi riguardi, a ciò che l'uomo più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Sibilia, dall'altra già m'avea lasciata Setta. O frati, dissi, che per 100.000 perigli siete giunti all'Occidente a questa tanto picciola vigilia? Dei nostri sensi che è del rimanente, non vogliate negar l'esperienza del retro al sol, del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza, fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e canoscenza. Li miei compagni feci io sì aguti con questa orazione picciola al cammino, che appena poscia li avrei ritenuti. E volta nostra poppa nel mattino, dei remi facemmo ali al folle volo, sempre acquistando dal lato mancino. Tutte le stelle già dell'altro polo vedean la notte. Il nostro tanto basso che non sorgea fuor del marin suolo. 5 volte era acceso e tanto casso, lo lume era di sotto dalla luna, poiché entrati eravam nell'alto passo, quando n'apparve una montagna, bruna per la distanza, e parvemi alta tanto quanto veduta non avea alcuna. Noi ci allegrammo e tosto tornò in pianto, che della nuova terra un turbo nacque e percosse del legno il primo canto. 3 volte il fe girar con tutte l'acque, la quarta levar la poppa in suso e la prora ire in giù, come altrui piacque, infin che il mar fu sovra noi richiuso.